Formica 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 Orso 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 Gatto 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 Cane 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 Volpe Volpe Rana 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 Cavallo Cavallo Leone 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 Topo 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 Formica Formica Orso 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 Gatto Gatto Canelo Cane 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 Rana Cavallo Cavallo Leone Leone Topo Topo Maiale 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 Cucciolo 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 Coniglio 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 Aula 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 Libro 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 Orologio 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 Scrivania scrivania porta paghimento fiore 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 maiale cucciolo cucciolo coniglio coniglio aula scrivania porta porta pavimento pavimento fiore fiore amico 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 lezione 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 gesso gesso all'uno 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 sedia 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 corpo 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 braccio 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 piede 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 pedia amico cm amico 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 Allunno, sedia, sedia, corpo, corpo, braccio, braccio, gamba, gamba, piede, piede, viso, viso, occhio, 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 naso, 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 orecchio, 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 mucca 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 collo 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 cibo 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 pane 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 caramella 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 Pollo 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 Occhio Occhio Naso Naso Orecchio Orecchio Bocca Bocca Collo Collo Cibo Cibo Manzo Manzo Pane Pane Caramella Caramella Pollo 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 Uovo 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 Pesce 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 Maromellata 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 Patata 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 Riso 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 Zucchero Zucchero Acqua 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 Latte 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 Aperto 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 Vicino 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 Uovo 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 Pesce Pesce Maromellata Maromellata Adelata hacking SparENTES Iniziamo di Acqua. Latte. Latte. Aperto. Aperto. Vicino. Vicino. Venire. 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 Partire. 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 Guarda. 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 Vedere. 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 Ascolta. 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 Dire. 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 Raccontare. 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 Sedersi. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Inizio. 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 Venire. Venire. Partire. Partire. Guarda. Guarda. Vedere. Vedere. Ascolta. Ascolta. Dire. Dire. Raccontare. Raccontare. Sedersi. Stare in piedi. Stare in piedi. Inizio. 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 Chiamata. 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 Aiuto. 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 prometto. Arrendare. Audorama. Arrendere. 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 Bollire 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 Infornare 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 Friggere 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 Volere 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 Avere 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 Conoscere Conoscere Arrendere Arrendere Dado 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 Bollire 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 avere acquistare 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 camminare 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 correre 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 saltare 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 danza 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 giocare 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 catturare administration catturare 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 cantare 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 notare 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 taglio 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 acquistare acquistare camminare camminare correre correre saltare danza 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 giocare giocare catturare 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 cantare cantare notare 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 taglio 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 lo imagine disegnare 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 toccare piangere piangere piace grazie grazie incontrare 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 lavaggio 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 indossare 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 volare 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 aspettare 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 toccare piangere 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 indossare volare aspettare aspettare fermare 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 morire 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 cravatta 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 vivere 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 dopo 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 ancora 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 di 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 giù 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 presto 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 adesso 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 fermare fermare morire morire cravatta cravatta vivere vivere dopo dopo ancora ancora di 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 giù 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 presto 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 adesso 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 su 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 molto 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 quando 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 dove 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 a a a a a a a nel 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 sopra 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 contento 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 Simpatico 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 Freddo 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 Su Su Molto Molto Quando Quando Dove Dove A A Nel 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 Sopra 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 Contento Contento Simpatico Simpatico Freddo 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 Caldo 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 Grande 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 Palheim Piccolo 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 pulito sporco asciutto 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 bagnato bagnato veloce veloce lento lento caldo caldo dolce dolce grande grande piccolo piccolo pulito pulito sporco sporco asciutto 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 bagnato bagnato lento veloce veloce lento lento bene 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 male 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 difficile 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 facile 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 lento alto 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 basso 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 lungo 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 corto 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 vecchio vecchio giovane giovane bene male male difficile difficile facile facile alto alto basso basso lungo lungo corto corto vecchio vecchio giovane giovane povero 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 ricco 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 colore verde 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 rosso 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 giallo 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 nero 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 blu blu animale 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 delfino povero ricco ricco colore verde verde rosso rosso giallo giallo nero nero blu blu animale animale delfino delfino elefante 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 capra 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 hanne Padra Serpente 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Spalla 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 Pollice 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 Dito del piede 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 Dente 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 Stomaco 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 Elefante Elefante Capra Capra Hanedra Hanedra Serpente Serpente Il petto Il petto Spalla Spalla Pollice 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 Dito del piede Dito del piede Dente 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 Stomaco Stomaco Ginocchio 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 Indietro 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 gomito lavoro medico medico infermiera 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 dentista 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 insegnante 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 poliziotto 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 pompiere pompiere ginocchio ginocchio indietro indietro gomito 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 poliziotto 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 pompiere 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 padre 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 madre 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 tre gomito genitore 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 nonno nonna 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 figlia figlia zia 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 zio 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 mnipote nipote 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 famiglia famiglia padre padre madre madre genitori genitori nonno nonno nipote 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 zio nipote nipote fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica borsa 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 matita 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 astuccio astuccio gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare tecquino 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 forbici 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 prima colazione prima colazione prima colazione righe righello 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 prima colazione prima colazione c'era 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 cucina c'era pepe c'era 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 si forbahna forchetta forchetta coltello forchetta coltello coltello coltell piatto piatto abiti abiti cena cucina maiale maiale pepe pepe verdura verdura sandwich sandwich forchetta forchetta coltello coltello piatto piatto abiti abiti berretto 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 cappello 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 stivali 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 giacca giacca pantaloni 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 scarpe scarpe gonna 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 calzino calzini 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 Camicia Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Berretto Berretto Cappello Cappello Stivali Stivali Giacca Giacca Pantaloni Pantaloni Scarpe Scarpe Gonna Gonna Calzini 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 Camicia Camicia Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Bicicletta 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 calcio calcio pannavolo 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 studia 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 arrivo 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 finire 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 punto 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 insegnare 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 imparare imparare i imparare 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 Chiedere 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 Bicicletta Bicicletta Calcio Calcio Pallavolo Pallavolo Studia Studia Arrivo Arrivo Finire Finire Punto Punto Insegnare Insegnare Imparare Imparare Chiedere Chiedere Risposta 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 Leggere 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 Parlare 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 Scrivi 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 capire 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 lode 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 riposo provare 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 uso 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 risposta risposta leggere leggere parlare parlare scrivi pensare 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 capire capire lode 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 riposo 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 provare provare uso uso squillare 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 cucinare tritare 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 riempire riempire bere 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 mangiare mangiare bisogno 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 contare contare pagare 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 modificare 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 squillare squillare cucinare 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 tritare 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 riempire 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 bere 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 molto modificare lavor Jim s bisogno contare pagare modificare dare ottenere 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 prendere in prestito prendere in prestito vendere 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 godere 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 dipingere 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 invitare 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 trova trova tirare spingere dare ottenere prendere in prestito vendere vendere godere godere dipingere invitare invitare trova tirare tirare spingere spingere prendere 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 o rompere o rompere o rompere o rompere o rompere interruttore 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 turno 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 seguire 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 grido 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 sentire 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 scusa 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 speranza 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 preoccupazione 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 prendere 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 rompere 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 interruttore interruttore turno turno seguire seguire grido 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 speranza preoccupazione amore odiare sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere ridere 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 dormire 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 sognare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata spazzola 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 guidare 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 visita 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 odiare sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere ridere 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 Spazzola Guidare Visita Uccidere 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 Conservare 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 Perdere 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 Raccogliere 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 Mettere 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 Passaggio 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 Impostato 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 Trasportare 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 Posta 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 Inviare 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 Uccidere Uccidere Conservare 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 Perdere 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 Raccogliere Raccogliere Mettere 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 Passaggio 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 Impostato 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 Inviare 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 Mossa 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 Restare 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 Tenere Autunno Autunno Soffio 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 Crescere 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 Marrone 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 Grigio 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 Viola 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 Sensazione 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 Mossa Mossa Restare Restare Tenere Tenere Autunno Autunno Soffio Soffio Crescere Crescere Marrone Marrone Grigio Grigio Viola Viola Sensazione Sensazione Arrabbiato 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 Triste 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 Spiacente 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 Tempo meteorologico Ventoso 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 Nuvoloso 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 Aspro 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 Salato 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 Solo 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 Bellissimo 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 Arrabbiato Arrabbiato Triste Triste Spiacente Spiacente Tempo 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 Meteorologico Tempo Meteorologico Ventoso Ventoso Nuvoloso Nuvoloso Aspro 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 Solo. Bellissimo. Bellissimo. Bella. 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 Brutto. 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 Affamato. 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 Costoso. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Assente. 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 Presente. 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 Presto. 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 Destra. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Bella. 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 Brutto. Brutto. Affamato. Affamato. Costoso. Costoso. A buon mercato. A buon mercato. Assente. Assente. Presente. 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 Presto. Presto. Destra. Destra. Il giro. Il giro. Malato. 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 Appena. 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 Sicuro. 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 Assetato. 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 Dispessore. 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 Magro. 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 Debole. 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 Forte. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Attraverso. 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 Malato. Malato. Appena. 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 Sicuro. Sicuro. Assetato. Assetato. Dispessore. Dispessore. Magro. Magro. Debole. Debole. Forte. Forte. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Attraverso. Attraverso. In giro. In giro. In giro. In giro. Arretrato. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. mai abbastanza insieme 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 prima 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 sempre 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 fra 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 in giro in giro arretrato arretrato dietro a dietro a può essere può essere mai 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 abbastanza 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 insieme insieme prima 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 sempre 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 fra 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 fra